Euroregione.news. Buoni ed apprezzati da essere inseriti nei sapori del territorio di Despar sono i biscotti farciti dolci e salati prodotti dagli allievi e allieve dell'Istituto Statale Tecnico del Turismo, Servizi Commerciali, Enogastronomia e Ospitalità Alberghiera Bonaldo Stringer di Udine, il più importante del Friuli Venezia Giulia in questi settori, dotato di ampi spazi per la didattica e laboratori modernamente attrezzati. Un istituto di 900 allievi che prepara addetti di sala all'elaborazione di pasticceria, panetteria e gelateria, al commercio e vendita e ai servizi di promozione ed accoglienza turistica. Con questo istituto nasce una articolata e virtuosa partnership con Despar Nord, presentata ufficialmente nella sede dell'istituto a Udine. Primi in Italia a farlo, abbiamo avviato un progetto di istruzione e formazione su base triennale orientato alla formazione di addetti al commercio e alle vendite, ha detto il dirigente dell'istituto Ciro Ciotola, che porterà esperti del gruppo Despar per molte ore in classe con allievi ed allieve lungo un percorso di accompagnamento formativo e motivazionale che può sfociare in concrete opportunità di inserimento aziendale. L'istruzione e la formazione deve avere come obiettivo le esigenze del territorio e noi abbiamo valutato bene quelle che sono le nostre caratteristiche e quello che sappiamo fare bene, e per cui abbiamo deciso di scendere sul territorio nell'ottica di questo modo di fare che dovrebbe essere quello delle scuole. E abbiamo trovato una sponda molto importante nella partnership con Despar Nord. Siamo il primo istituto che fa partire un corso di istruzione e formazione curvato sulla GDO. Il nostro percorso di qualifica, che partirà l'anno prossimo, è un percorso che è stato progettato unitamente a Despar e che ha praticamente presenza di esperti Despar in classe già a partire dal primo anno, ma in più, grazie al supporto Despar che ha creduto in noi, lo Stringer ha avviato una propria azienda di produzione di prodotti artigianali, in particolare di biscotti di alta qualità, che sono venduti nei punti vendita Despar e che trovano un grande apprezzamento da parte dei nostri concittadini. La partnership Stringer Despar Nord si estende alla distribuzione e commercializzazione nel punto vendita Despar Montalcini di Udine di biscotti prodotti da allievi ed allieve nelle cucine dell'istituto con il brand appositamente creato da pasticceria degli studenti. Ce li racconta l'allieva Gaia Bonatti che insieme ad Asia Bravi e Pietro Scarpolini, accompagnati dalla tutor Sonia Bortone, li propone ai clienti di Despar in rotazione con gli altri studenti dello Stringer. Cosa abbiamo di buono qui? Qua abbiamo i prodotti fatti dagli studenti dello Stringer, abbiamo dei frollini con un ripieno di frutta secca, pinoli e arancia candita, e poi abbiamo i zalins fatti con la farina di mais, l'uva sultanina e i pinoli, e poi abbiamo una novità, gli aperi Stringer, cioè dei biscotti salati, i cantucci agli arachidi tostate e poi dei diamantini con la paprika, i semi di papavero e di sesamo, e anche con acciughe, origano, alcuni grana padano, un misto di vari sapori per l'aperitivo. Gaia, questi prodotti li confezionate voi, li producete voi? Tutto. È stata proprio messa una linea di produzione di biscotti dagli studenti dello Stringer, affiancati ovviamente dai professori, così gli studenti, oltre ad avere l'opportunità di provare come funziona una linea di produzione, come si imposta, sono stati vari punti: come fare la ricetta, dove migliorare anche il confezionamento, come impostare il confezionamento, tutte queste cose sono state fatte insieme agli studenti. Con questa produzione l'Istituto Stringer ha già chiesto al Ministero dell'Istruzione e Merito l'ottenimento del nuovo marchio ministeriale Made in MIM, che certificherà le produzioni degli istituti agrari e alberghieri e che nel caso dello Stringer si aggiungerà, una volta ottenuto, al marchio Sapori del territorio di Despar. Biscotti che, come ha detto in termini tecnici il direttore regionale Despar Nord Fabrizio Cicero, sono andati in rottura di stock, ovvero esauriti in breve tempo, tanto da riaccendere subito le cucine per produrne altri. Un percorso su due vie: da una parte i ragazzi dello Stringer che hanno iniziato a
produrre della pasticceria secca, dolce e salata che da pochi giorni vendiamo nei nostri punti vendita come prodotto tipico del territorio. Dall'altra parte, grazie ad una intuizione del dirigente Ciotola, quest'anno partirà un corso di formazione per addetti alle vendite. Andrà a formare delle ragazze e dei ragazzi che poi potranno inserirsi all'interno della nostra rete vendite, e per noi questo è un'attenzione verso il sociale e attenzione verso le persone che abitano questo territorio. Oltre a diventare 86esimo fornitore di Despar di prodotti locali, l'Istituto Statale Stringer entra in partnership con Despar anche per il catering degli eventi organizzati da questo importante gruppo della GDO. Altra opportunità per allieve e allievi per salire su un ponte di collegamento tra scuola e mondo esterno. La formazione prevista dalla partnership integrerà elementi legati alla vendita, attività di cassa, gestione dei reparti, comunicazione e relazione con il cliente e molto altro, con 2 periodi distinti di stage, ha precisato Simone Zacco, responsabile della formazione e sviluppo risorse umane di Despar, ricordando quanto siano complesse le professionalità, sia per competenze che per responsabilità nell'ambito dei punti vendita. Noi cerchiamo talenti che ci scelgano come datore di lavoro attraente con il quale costruire un rapporto di fiducia, ha detto Zacco. L'assessore all'istruzione, università e cultura del comune di Udine, Federico Pirone, ha parlato della rilevanza sociale delle azioni sul territorio di Despar e della disponibilità ancora una volta dimostrata concretamente di tessere relazioni tra mondo della scuola e impresa. L'assessore regionale al lavoro, istruzione, formazione, ricerca, università e famiglia, Alessia Rosolenzi, è detta convinta che i percorsi di formazione professionale non sono solo un'alternativa sussidiaria o limitata rispetto all'offerta scolastica, ma devono essere un'alternativa complementare che dà possibilità diverse e maggiori ai giovani. Despar Nord, ha detto l'assessore, ha dimostrato di rispettare il territorio affidandosi ai centri per l'impiego, ai recruiting day locali, valorizzando prodotti e produttori locali e aderendo alle convenzioni per chi possiede la carta famiglia. Questa partnership Despar Stringer avvicina ulteriormente il mondo scolastico all'impresa privata attiva e responsabile.